Sposito Gennaro È un'astronave organica Sei morto E come voi sarei morti? Di fame Bocchè! Io ti faccio diventare un flauto Neleni Come vi chiamate? Ninetta Ha imbrogliato pure l'anima C'è un luogo Ma che sta succedendo? In cui le anime senza memoria Attendono di nascere Che re la libertà Chissà se è maschio o femmina L'ammazzo Quindi vasi incinto? Che sta facendo? Ma tu sei stato mai a Napoli? Non c'è un luogo Che era la prima In questa situazione